Maledetto 31 maggio, nell'albore mai giunto, sulla porta socchiusa delle stagioni, l'anima innalza domande per te. Ci saranno mai ciliegi in fiore o miseri rododendri d'autunno che non mi ricorderanno il tuo nome? Ci sarà mai un fanello in amore che dipinge l'alba con il suo canto che a me non ricorderà la tua voce? Vedrò mai le solitarie rocce del mare resistere alla furia della tempesta senza pensare alla tua grande forza? Vedrò mai le rondini all'imbrunire morire dove i colori si uniscono senza sentir vicino il tuo spirito? E vedrò mai il declino delle ere farsi strada tra i solcatori terrestri senza desiderarti qua al mio fianco? Smetteranno mai i corvi di chiamarti dai rami di un mondo sconosciuto senza temere di non ritrovarti? Ci saranno mai occhi fanciulli fanciulli rivolti per la prima volta al mondo che non grideranno il nome ad Ele? Riuscirò mai a lasciarti andare? Temo che la tua silenziosa presenza come un fantasma mi porterà nel tempo. ma quelli rimasti qui hanno solo buone parole per te e al mondo non c'è nulla di più raro. Volpe Argentia e Coyote hanno cantato e ballato soltanto per creare te. aspett necesità o aspettande sa o mondiale